Grazie a tutti Le meraviglie Quali cose più strane e curiose Non ho nulla da desiderare Poi un come si chiama? Io ne ho detto Ma nessuno Cosa mai Ci sarà Ma imparerei Tutto già lo so Vorrei provare Anche a ballare E camminare su quei Come si chiama? Ah, ieri Con le mie pinne Non si può far Vorrei le gambe Per saltare ed andare A spasso per là Come si dice? Rada Vedrai anch'io La gente che Al sole sopra Sa come vorrai Essere lì Ad impararti Ad impararti Sanno incantare Conoscono Ogni risposta Ciò che chiedi Cosa è un fuoco E sai perché Come si dice? Brucia Ma un giorno Ma un giorno anch'io Mai potrò E scuorerò La riva Lansù Fuori dal mar Come vorrai Vivere La riva La riva La riva La riva Ma un giorno Cuore La riva avivato